Ahahahah Ahahahah Dopoci, vento al brindis Facciamo un brindis Attento Fa freddo eh? Tu non hai freddo? Un po' freschino No Mariangela, toglitela che diventi brutta Scusi Anno la cambio Ritmo, ritmo Vediamo prima Mmm I tortellini I tortellini come fanno I tortellini? Sì Mi piacciono? Altri due? No, basta, grazie Ci metto un po' di sale, ci vuole Lo zampone con le lenticche Oh, c'è tanto il zampone Allora niente Sono cose che succedono Ragioniere, sono soldi Ragioniere, sono soldi Ragioniere, sono soldi Allegria, ragioniere, allegria Per tutto l'anno Ragioniere, c'è la macedonia con la banda Ragioniere, c'è la macedonia con la banda E' un bimbo di piatta L'anno Lei No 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 Alle 10 e 30 scarse finita la cena il maestro Canello che aveva un altro impegno in un altro Aveglioni varò bassamente annunciando al microfono Attenzione, mancano tre minuti a mezzanotte rimettete gli orologi, preparate lo spumante Aspettate Bello nove, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno E bella notte, auguri, auguri, auguri Auguri Allora, chi mi dà un bacio, eh? Io, io, no, un bacio Pantozzi, ma dove si è raccacciato? È tutta la sera che la cerco Facciamo un brindisi, eh? Buon anno Auguri a tutti Auguri Buon anno Auguri, auguri A presto A presto A presto Auguri Oh A presto A presto A presto Ah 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 Ugo! Ugo! Ragioni al fantozzi, si è fatto male! Non mi rovini la serata, per carità! Niente! Non mi son fatto niente! Niente! Solo un po' di... Niente! Non si è fatto niente! E allora allegria! Musica, musica, evviva! Oh, ci fa ballare! A l'una e trenta, ora illegale del maestro Canello, vale a dire alla mezzanotte reale, la città salutò esplodendo l'anno nuovo. Anche io faccio l'una e mezza! Ma allora c'hanno più! Vabbè! Ma è lo stesso! E via! Andiamo tutti a casa via! Ho una bottiglia nuova di prunella pallor! Tutti a casa per un tozzi! Via! Auguri aia! Buon anno a tutti! Chi è che viene dalla mia macchina? Ho sette posti liberi! Attenti sotto! Buttate! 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 Roba nuova! Buon anno! Buon anno!